Parocchiani finalmente è giunta l'ora della partenza se qualcuno girò la panza facite la prima partere mi pare a canuscirlo sto picciriglio forza signori in carrozza si parte siete tutti presenti tutte presenti tutti cittadini e viva Santaita avanti forza i malizi tutti andò a porta a bagagli e poi a chianata uno a uno e senza montare calma calma fratelli la precedenza all'autorità e ora facciamo l'appello famiglia Nicolosi si ammuccano tutti i cosi famiglia andò tutti i cosi si buttò famiglia alleanza scampo la piazza Lanza famiglia Mannino sa che è mai risposta ma non va di scemo famiglia Orlando io mi scanto io mi scanto vi è stato lo sto picciriglio avanti siamo pronti? potremmo battere? battemo pace pace come la dobbiamo chiamare? pace Coppola o Don Vincenzo? Don Vincenzo Coppola ma per gli amici Coppola Don Vincenzo grazie arrivi arrivi sempre su te rodi da pazzo finiri fedeli e adesso per ringraziare il cielo di questa gita a Roma verso il Santo Papa lo diamo il Signore tutti in coro quando mi scuso la mattina mi picchio un'aspirina mi faccio due punturi e mi scuso due valori e ballo rock e ballo rock e canturo e faccio rock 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 e io pitturo grazie ma a chi mi arriva un dal occhio ma a chi mi arriva un dal occhio ma a chi mi arriva un dal ricchi ma ai cosci zicchi zicchi stai attento un do guidari prima che gli fischio tutti i bari a scuidare ben si amene e adesso rilassiamoci un po' autista ci rametti una bella video? subito pace Coppola muzie super ma te lo stanno fottendo autista ma che mingasce mentesti? Avanti, ascoltiamo tutti i cosi e cerchiamo di rompere. C'è un piede uova? Oh lei, ma ti lasciami dormire. Ti fanno fede anche la sua unca. Levi iperizzati. Sveglia, sveglia, siamo arrivati a piazza San Pietro. Coraggio, fratelli, teniamoci per mano e scendiamo piano piano. Aspettiamo che si affaccia il papa dalla finestra e sta attendo i palumi che avvicano con un da testa. Suverire, suverire il tuo papa. Piolo, tu da caso chi sei Catanisi? Sì, c'è cosa, suoi che dà collegia. Ma sforai da bagnata. Mamma! Aspettiamo le papalazze del papa. Fratelli, benvenuti nella casa di Dio. Saluto la famiglia dei catanesi, dei palermitani e dei messinesi. Chi essere, questo fanciullo? Lo sapevo io. Funtate a mila, che io stiro colo. Fratelli, preghiamo. Dal Vangelo secondo San Marco. Marco a due mila. Marrizzano tutti i pila. Dollano nei cieli. La stanno in denno tutti i vari sarnelli. Si è fatta la tua volontà. Trullalera, lenta. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Ma noi chiedi che buttai io che già sono il mio cano. Fatelo per la Madonna. Buttate a milo che ci rompi i coni. Accontentamolo, signoruzzo. Buttate a milo qua, quando smonuzzo. Ticca piglia. Ticca suppa. Non c'è potenza di farlo gianci a questo piccerito. Ai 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 che non c'è potenza di farlo.